Secondo le statistiche di YouTube, solo l'1% di chi guarda i miei video è iscritto al canale. Mi aiuteresti molto se decidessi di iscriverti ora. Grazie! Ma cos'hai spinto? Ma bella! NOOOOO! NOOOOOO! E che? Guardatela! Guardatela! Ma? Ma? Ma che? Oh, calmate! Piazza è merda! Oh, yes, oh, yes, oh, yes, baby. Oh, yes, signori, signori. Io non spaccio, sono giaschiato. Vedi nel parchetto spaccio cocattina, nacio cule, mannaccia la cardarella. Vedi nel parchetto spaccio... Oh, oh, basta, fermati, oddio. Mamma, questo è pazza, vi scusi. Vi tengo pure la guallarella sotto le cosce, cah. C'è la... Gioia, ti devi farei congirollare perché forse c'è un'ernia. Eh, quella è la guallarella. Ah, guallarella. Sì. Avete una sigaretta per me? Perché dopo fumo sempre, Gioia. No, no, la sigaretta, la guallarella, la guallera. Eh, no, io dico voglio una sigaretta. Ah, lo scroto, il contenente dei coglioni. Ah, ma io se vuole le metto in condito le sedere, Gioia, non ho problemi. Il ditino nel sederino? A me mi piace. Sì. E come mi piace, ho sapete? Eh, quale? Eh, quale? Ma lei quant'anni ha? Quale quant'anni ha? Quale quant'anni ha? Io 82 Gioia. E se porta bene, lo sapete? Senza di dire veramente. Cos'è che dovevo dire prima? Oh, oh. Oh, oh. Oh, oh, oh. Oh, oh, oh. Oh, oh, oh. Scusate, scusa. Allora, io, io vi chiedo. Io vi saluto e vi dico. Oh, oh, oh. Io vi chiedo in mare. Comedin. Ehm. Comedin. Poi, beh, si offre qualche cazzato su... Su, diciamo... Da bu... Qualche cazzato su internet. Ti andiamo, diciamo, facevo. Ehm. Ma che giù? Oh, me lo dai? Sto pesce! Togliamo l'osso all'altezza dell'articolazione. Madonna mia, che cazzo di osso. A giù. Che cazzo di osso? Che cazzo di osso? Che cazzo di osso? Ma tu, haters, cacau cazzo? Ma perché non ne vai ne andalata live? E scassa tu cazzo? Tu che sei venuto coppa a TikTok a insultarmi, te visto in da chat? Non scassa tu cazzo? E capito? Che è live Roma est. Castam coppa a Twitch. E i biglietti vanno, hai capito frate? Ma andata stu vagliono giustamente carcelata. Che sta in da chat e ha scassato tre quarti ballare. Ma mi fa te, sei tutto cazzo pure te. Ma perché non ne vai a casa, te bivio pure te. Mannaggia, ma nonna non c'è... Mmmm... Mamma mia, sei tutto affamato Vado in cucina -, mi preparo una bella bestick tutta lesta e n affamato spelro sulla carne, lesta Mamma mia nyam nyam, mi mangio un bel cioccatelli all insalata di riso, riso soffiato Oh... Passiamo... Comunque mandiamo su GTA Come gusta... Oggi Hydton... Nooo... Porco Dio. Ma Dio Can E' scappato il pesce sull'amo Vaffanculo Aaaaaa Giulia Io ti guardo da Parigi Tutti con le mani in aria Tutti con le mani in aria Fungo dentro ai tuoi occhi E mi sento felice Ah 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 Giulia Parlami in inglese Io non vado a spese Ti compro un aereo e ti porto Dove vorrai Basta che a un certo punto Me la dà Che vi divertite Alla fine io ho più tempo per la maratona E più esce qualcosa di bello E di epico Perché alla fine vogliamo fare qualcosa di bello Oppure vogliamo fare qualcosa alla cazzo di cane Perché se vogliamo fare qualcosa alla cazzo di cane Facciamo adesso il timer Mettiamo il timer Mettiamo il timer E facciamo qualcosa alla cazzo di cane Ok Ma Dobbiamo un attimo sistemare le cose No in casa Mi sono trasferito da Un pochi mesi Sto sistemando tutto Invece no La gente non sa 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 Cedire in mano Per il signore Una storia di amore Come la nostra È stran difficile Che esista Ma esiste Siamo andando di spreche di cibo Questo è spreco Questo è spreco Aiuto C'è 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 Ma è venuto Aiuto Veramente La cagarella Solo a guardarlo C'è Mi viene la sciorda Solo a guardarlo Ma che cazzo Si mangia Sto cazzo di mattone Sto cazzo di mattone Di fiucculato Ma chi si mangia Ma se come si mette Un posto Sto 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 Buona Voilà Bello Eh Bello Ho fatto una cosa Sistemata Eh si Eh si Oh Accorta Accorta Eh gli annunci Mi sa che non li possiamo fare Per adesso Perché noi li abbiamo fatto Ciò pronto Sì Sì Ah si Guardo quello fa male E se mi drogo fa male E se faccio quell'altro mi fa male Se mi faccio i pesci in mano mi fa male Ehi frate ma che non fai un poche cazzo tui E non fai un poche l'aeroporto Dei cazzo tui Ma perché non fai un poche Una capitale Dei cazzo tui Ma perché non fai un pianeta Dei cazzo tui Anzi Un universo Dei cazzo tui Oh frate Ma c'è scassato Cazzo Anche il cazzo in culo Fa male Eh Ah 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 E l'accia E l'accia Un chilo e venti Signori Un chilo e venti Un chilo e venti Signori Un chilo e venti Un chilo e venti E questo si pesca cazzo Una bella carpa Quelle isole là L'oceano L'oceano americo Che cazzo ne so Sarà là Versiamo la salsa No Vagio no Me ne vado No Non è Vagio no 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 Vagio no Vagio no Non puoi cucinare così No No Tutto ma la salzano così No No Maria Io esco No ragazzi Della chat di Twitch Io esco Io esco No Io esco No Io me ne vado No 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 No